Preghiera che tu scoppi di gioia, calda, umida, gaia. Sono felice, primula, orchidea, fiocco di neve. Sto respirando il profumo notturno, e questa notte ha il suo significato. Buonanotte, fiore. Buonanotte se allungo la mano e non ci sei. Accarezzati il viso anche per me, prima di chiudere gli occhi. Penetra la notte. Questa stanza batte con il ritmo delle mie ossa. Adesso forse esplode e faccio boom. Boom, boom, fiocchi artificiali, diamanti, colori. Boom, rubini, boom, fiori, dalisi, voli di cicogne. Respira. Questa notte dovresti stare più in fretta a fare l'amore. Rincorre il silenzio dei tuoi occhi chiusi. Questa notte reggi il tuo Natale. Torno a casa e recito il tuo viso. La gioia è un ricamo di stelle. Tu sei vera come questo cielo. Mentre tutto succede senza che tu te ne accorghi. Mentre vengo lì con un lungo sorriso. Con lacrime salate grosse come noci. Stai dormendo la notte di Natale, il fiore. Grazie. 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 Grazie.